sovrumana dolcezza io so che ti farà i begli occhi chiudere come la morte se tutti i succhi della primavera fossero entrati nel mio vecchio tronco per farlo rifiorire anche una volta non tutto il bene sentirei che sento solo a guardarti ad averte vicina a seguire ogni tuo gesto ogni modo tuo di essere ogni tuo piccolo atto e se vicina non to se a te in alta solitudine penso più infuocato serpeggia nelle mie vene il pensiero della carne il presagio dell'amara dolcezza che so che ti farà i begli occhi chiudere come la morte